Se ti ascolto non riesco a ascoltare me stessa. Fabio, 25 anni, io non voglio essere già così sicura. Fabio, non farmi ripeterla ancora un'altra volta. Ti giuro, ogni volta che te lo dico mi si spezza il cuore. Ese pañolo? Pensava che l'havia perdita e me l'ho acabo di trovare. Ai, Chiara, Chiara. No. No! Las che sempre metrillas di Italia, tia! io pensava che seguiai vivendo in Milano. No, no, non, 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 non te contarò. Quando ti tornaste? N hace nada, un par di mes. Si che ora ti gustan le donne donne? L'alguno se, sto experimentalmente. Però lei si. Mon c'ho. E tu madre? Te immagini? Si muere Però bene, sai bene che se le da Ver solo lo che vuole E stai innamorata? Però quanto tempo llevai? Que il amor non si miro in tempo No te enteras E tu? No te amo No te amo Al parecer, hai avistat Unha charla moi interesante Tambien vosotras, verdad? Todos sabemos como te pones Cando se te va la olla Ven Vamos a hacernos unas fotos Mejor vamos fuera, non mi apetece estar aquí Afuera? Ora, non mi sento molto bene, anche fa molto freddo. Ciao. Ci vediamo fuori. Buon appetito. Buon appetito.